La tua voce non ha la risperanza, non ha la facilità, ma del facilità, il tuo brancoso di noce. Il fine del silenzio e della voce, l'eterno apposto in te la sua dimora, che così risuonerà per sempre, l'eterno apposto in te la sua dimora. Scrivito a te a mi, tu sei libertà, la matita è il fai, mi sono di unità, mi rito santo amore, dona la libertà, dona la santità, padre l'umanità, e il tuo brancoso di noce. Sì, non è la santa cara, il loro, sei tu la voce, la crucia del cielo, sei tu la voce, la crucia del cielo. Scrivito a te a mi, tu sei libertà, la matita è il fai, mi sono di unità, mi rito santo amore, dona la libertà, dona la santità, a te a mi, tu sei libertà, mi rito santo amore, dona la santità, mi rito santo amore, dona la santità, mi rito santo amore. Scrivito a te a mi, tu sei libertà, la matita è il fai, mi rito santo amore, dona la libertà, la matita è il fai, mi rito santo amore, dona la santità, mi rito santo amore. Nel nome del padre, del figlio e dello spiritu santo, il Signore sia con voi. All'inizio di questa celebrazione, all'inizio di questo giorno così solenne, giorno di Pentecoste, giorno del momento in cui siamo chiamati noi a portare attraverso lo Spirito di Dio, lo Spirito Santo, a portare la gioia, l'amore che il Signore ci ha consegnato. Vogliamo chiedere alla Vergine Santissima di accogliere questo dono con fiducia. Chiediamo perdono però all'inizio di questa celebrazione se non abbiamo ancora fede in Dio. Signore Pietà, Cristo Pietà, Signore Pietà, Dio Onipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. SONICA Chiediamo perdumenica di noi, riv ends, donna e noi, perdoni i nostri peccati Orleans, guardiano e noi, perdoni i nostri peccati SONICA e facciò márci-sil, guardiano e noi, perdoniamo i nostri peccati. Signoreới e diciamo perdoniamo i nostri peccati Holmes, la Giorgia è un grande torriamo un Iilabichino, beginnen da dove Medi l screen, sicuro in Hano crisi di due functionality in Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.